questo cognome suonava così dolce e seducente io sono Aguchi e con questo ho detto tutto non sei più un raganzetto scalzo smidilla di balare la tarantella voglio essere un latino io ascoltami è tutto nelle tue mani a Capodanno andiamo a umbreacarsi sul Campidogno Angelica non lo apprezzerà l'ho costretto io e tali arselli corti perché mi ero stufatta di trovare sempre i capelli nella vasca che Dio protegge questa famiglia Hop, hey, la la lei